Il Luke del Futuro che l'abbia così a toni ma immagino se anche se sono certo no ma se ecco fatto che sollievo no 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 proviamo così lo sapevo così dovrebbe andare risolvere un enigma è una soddisfazione lo sapevo non non rosa non ve lo mor vi cosa non va o mor il Così dovrebbe andare Bene, risolto Chi roi ! Tutto Grazie a tutti. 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 Risolvere un enigma è una soddisfazione. Grazie a tutti. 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 Risolvere un enigma è una soddisfazione. Grazie a tutti. Ecco fatto. Lo sapevo. Così... Risolvere un enigma è una soddisfazione. No, no, non è una soddisfazione. Grazie a tutti. Vediamo se ho ragione. Risolvere un enigma è una soddisfazione. Grazie a tutti. Risolvere un enigma è una soddisfazione. Bene risolto. Ecco la mia risposta. Lo sapevo! Credo di essere sulla buona strada. Risolvere un enigma è una soddisfazione. C'è una soddisfazione. Quindi come... ... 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 Vediamo se ho ragione Proprio come pensavo Vediamo se ho ragione Eppure sembrava un ragionamento logico Così dovrebbe andare Bene, risolto Ecco fatto Che sollievo Eppure sembra Credo di essere sulla buona strada Proprio come pensavo Proviamo così Nessun enigma può fermare l'apprendista di Leighton Proprio come pensavo Così dovrebbe andare Risolvere un enigma è una soddisfazione Ecco fatto Nessun enigma può fermare l'apprendista di Leighton Proprio come pensavo Proprio come pensavo Così dovrebbe andare Bene, risolto Proprio come pensavo Proprio come pensavo Grazie a tutti. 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 per... a tutti. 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 mi dispiace, a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti.